Se io devo avere a dire qual è la soluzione per l'Italia del Consiglio, io direi Bria sciolta. Esatto, il succhiale da sola. Oh, altra giornata stupenda oggi. Come va stare? Tu stare bene? Ah, io speravo. Oh, ragazzi. È bellissimo qua, in questa foresta, in mezzo a questa solitudine, senza vedere anima viva. Per chilometri tu non vedere persone, sarà incredibile. Io passerò giorni meravigliosi, non cambiare, non fare barba perché dovevo fare video, ma non cambiare. Giorni meravigliosi, tu vedere nessuno, non sarà... Non... Hallo? Hallo, wie geht's? Alles gut? Da. Ja, ja. Ja, YouTube. Ja. Tschüss. Io non capivo. Io non capivo chi lui era. È una persona molto strana, era uomo, cosa poteva fare io con un uomo in foresta? Poteva fare gara di ruoti, ma non poteva fare neanche gara di ruoti con Covid. L'Itara, non era sicuro. Ecco, fa vedere, e sono andato via. Ah, io volevo parlare oggi di cosa che sta molto a cuore, perché è vero, io ho paura che l'Unione Europea sarà su orlo di abisso. Ma soprattutto quello che avevo paura io è che l'Europa di Sud, Spagna o dell'Italia, perderà tutti i suoi imprenditori. Perché io quello che non capisco è se vuoi ricominciare come aveva sempre fatto, con grande burocrazia und fattura elettronica, tutto controllo, manici del controllo, tutti i manici del controllo, peggio i tedeschi. Se tu andavi in Germania di Est, per esempio, nessuno controllava, una cosa che voi non sapete. Um, uh, 3 anni fa, vi farò un piccolo esempio, a Berlino, scontrino, aveva fatto scontrino, non obbligatorio, no, aveva fatto scontrino opzionale. Se tu voleva, tu mettere scontrino, se tu non voleva, non mettere scontrino. È una cosa che voi non capite, è che in Germania avrà tantissimo lavoro nero. E tu credi che il governo tedesco questo interessava? Tu sapeva perché? Perché noi avevamo avuto regione di Germania, che chiamava Germania di Est, dove aveva per 50 anni avuto persone molto simili a astronomi, um, che noi chiamavamo comunisti. E queste persone avevano poco tolto voglia di lavorare a cittadini tedeschi. E allora, giustamente, il governo tedesco ha detto, non importa quello che tu fai. Tu fare, io non guardare, guarda, e non guardare, tu fare, io non guardare, loro fare così, e questo funzionava. Avrà lasciato Bria sciolta, Bria sciolta. E quindi i tedeschi cosa importava fondamentalmente? Lavorare e creare opportunità di lavoro. Ma in Italia sarà molto strano perché in Italia non capire, tutto controllato, tutto grande sistema, tutto molto complicato, molto complicato. Se deve essere una cosa facile, molto complicata. Per esempio, io dovrei andare a pisciare sotto albero? No, tu dovrai fare un modulo, un'autocertificazione, e tu non capire, tu dovrai fare, però quanto essere grande albero, essere grande, essere piccolo, io non capirò niente, sarà veramente molto difficile. E quindi aveva paura che l'imprenditore italiano, soprattutto il piccolo imprenditore, poi decida di o fuggire, e se lui non poteva fuggire, di diventare astronomo pure lui. E questo deve essere un grande problema, perché se tutti diventano astronomi, allora io pensavo che noi avevamo un grosso problema con astronomi. Yeah. E tutti guardare al cielo, ma dovrà anche lavorare sulla Terra, dovrà premere la Terra, sarà anche un problema. E quindi se io devo avere a dire qual è la soluzione per l'Italia del Consiglio, io direi Bria sciolta.
briglie sciolte, capitalismo selvaggio, Charles Fourier, so che a te non piacerà ma non importa, capitalismo selvaggio, briglie sciolte, come avevi fatto dopo la seconda guerra mondiale, andare avanti, non guardare, in Russia, ti farò esempio, se tu apri un'azienda in Russia, per 2 anni, l'agenzia delle entrate russe non potrà sapere assolutamente cosa tu fai, e sarà illegale sapere cosa tu fai. E tu dirai, ma sarà terribile arrivare a mafia, arrivare a criminalità. Vielleicht. Forse, ma tu dovrai avere la torta più grossa, perché se tu non avrai la torta più grossa, poi tu non dividerai niente, e qui torta diminuirà. Mm? L'Italia avrà perso, da crisi del 2008, il 25% di sua base industriale. A me non piaceva dire percentuali, eh? Sarà forse l'ultima volta che io dirò, io volevo fare te ragionare con tua te, oggi, fare male, con tua testa. Schmerz. Avrà perso 25% per la sua capacità produttiva industriale, e con questa crisi perdere di nuovo, weiß nicht, forse 10%, 15%, noi non sappiamo. Solo per recuperare, se tu perdi il 15%, e sarà l'ultima volta che farà numero, ti dirò, tu dovrai lavorare per anni, almeno il 3% per recuperare questo 15%. E quindi io penso che la situazione italiana sarà veramente a momento di incrocio, avere 3 strade. In una strada tu potrai scegliere misure di libertà, fare galoppare a cavallo a briglia sciolta, galoppare, cavallo galoppare, come Stati Uniti, galoppare, oppure controllare, perché tu voler controllare, se maniera di controllo, oppure diventare tutti astronomi. E diventare tutti astronomi, essere come Germania d'Est, e io adesso lasciare un attimo a parte. Quindi rimanere a 2 strade, ja, a briglia sciolta und altra strada. Io te non sapere cosa ti dire, ma a me piacerà cavalli, a me piacerà molto.